Ciao! Oggi sotto i riflettori troviamo Solenia, gioco pick and delivery della Pergames, da 1 a 4 giocatori, una durata approssimativa tra i 30 e 45 minuti, adatto da 10 anni in su. Dunque, Solenia si svolge su un minuscolo pianeta dove ormai l'alternanza tra giorno e notte è scomparsa da millenni. L'emisfero settentrionale è quindi sempre immerso nell'oscurità, mentre quello meridionale è perennemente baciato dalla luce. Il vostro compito sarà quello di viaggiare per tutto il mondo consegnando delle merci essenziali alla sopravvivenza degli abitanti, delle merci specifiche per il popolo diurno e delle altre invece specifiche per il popolo notturno, guadagnando delle stelle dorate come ricompensa. L'elemento particolare di questo gioco è sicuramente il tabellone, che è composto da plancie compognibili e a scorrimento, che danno proprio l'idea del viaggio da un emisfero all'altro e quindi nel giorno alla notte. Tra i componenti troviamo anche una coloratissima miniatura dell'aeronave gigante. Perché usiamo un'aeronave gigante? Perché l'intero mondo di Solenia è composto tutto da isole sospese, sia di produzione di risorse che da città notturne e diurne. Tramite delle carte otterrete delle risorse da queste isole, che poi andrete a consegnare nelle città in base alle richieste. Solenia inoltre ha diverse modalità di gioco, una che prevede l'utilizzo delle schede giocatore dal lato estivo, l'altra modalità invece prevede l'utilizzo dal lato invernale, che aggiunge un livello strategico in più. Inoltre l'ultima modalità prevede l'utilizzo di tessere miglioria, che rendono tutto il gioco più intrigante e complesso. E in più c'è anche la variante in solitario. Quindi, un gioco con ricchi materiali, varie tessere, risorse in legno e molteplici varianti che permettono un'alta rigiocabilità. Per oggi è tutto, Solenia vi aspetta già nei negozi e un saluto dall'aeronave. Un saluto carino. Livello strategico. Sonè. Oh, ti giuro ogni volta, non ce la faccio più a dire Solenia. Convinciti. Appena sbette la macchinetta. Oh, ti giuro ogni volta, non ce la faccio più a dire Solenia.